La serie B e la serie A L'ortigio ora è il serie A No, la me l'ortigio ma l'aveva preso Poi mi chiedevo... Ho voluto andare a scuola, vorrei prendere la serie A Per cui guardare la scuola A me l'avevamo preso come pallanuote Come nuota Avrei vissuto a Sirapusa Avrei fatto tutto lì Però i testi di cazzo, siccome facevano un po' sforzo Mi hanno bocciato, guarda la scuola No, fermi, questo è il buco Non è tempo che lo faccio ripartire Allora, le docche l'ho fatta Pronti e il mermeno Leggero, no? Allora, tutto quello che ho detto detto fa leggero Nooo, sì, sì Poi dobbiamo fare il buco Nooo, sì, sì Poi dobbiamo fare il buco Nooo Poi dobbiamo fare il buco Sì I più il buco o più il buco Nooo Sempra il film da vicinista Devi partire il potente O viceversa Forza, basta colpire il servizio No, no, non, sono divinato il servizio Non, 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 non. Non ci si, non ci si, non ci si, non ci si un'arruzione un bravo attravi ora che spetta dopo attravi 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 Grazie a tutti i nostri spazi. è lontano, è lontano ma, è lontano, un po' così, così, vai, campi, addigli, non puoi fare queste cose aspettate chi, hai lontano, inserite,aci, ma non puoi, la tua Vieni cambiata sempre la tecnica, non fanno sempre questa cosa Un po' compatti da lontano, un po' da vicino, un po' da... Vanno, vanno Allora che i ragazzi come Matteo Vedi che ti riesci da ballando e colpire due o tre volte veloce o veloce Non ce la fanno Se ne fai una sola parte con lui La senti Matteo? Ora subito E poi lo facciamo E invece il Simone Niente Forza Simone Dicchialo, mi pregano Che lui di un po' se lo si ti passi Ma non ti fermai a capo, è sempre paumato Sì, vanno che l'hai vedato e vanno Parla, l'hai vedato e non c'è capato Vai, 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 vai Dicchia, dicchia E allora mangiate il fumo Nuovo sempre le spalle come te la tracassi No, non ci ne fa mai E allora un, due e tre e allora un po' altro Non c'è più Che non c'è più Un, due e tre E allora un po' altro Non c'è più Sì, non c'è più Ma, non c'è più Ah, che è più Eh, è più diosce Cioè io Cioè io La normalità se è questo Il dottor E' un po' di mangiare Una copitana esatto ho visto come si è avanti buono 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 a buono buono Sì, stai Sì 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 ripostati e poi rientra al prossimo ramo così si è sempre riposato spiego di nuovo vediamo io che posso riuscire con l'embraccio è buono guarderò su quel gioco è buono è buono che va bene come fa meglio meglio stiamo andando bene però muro che ancora di più anche per schivare è meglio quindi ti ho dato del rabo non ti ho fatto con Marco con il riposo non ci si non mi senti è assurdo sto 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 ma Marco sei fermo ma proprio monti dietro abbassati tagli la faccia per far tirare i pugni e potere vare abbassati abbassati, tagli la faccia ma non ammazzati così sempre in guardia, abbassati molto di più, alla sua altezza e non deve niente muove, muove, vieni, vieni vieni, vieni vieni vieni, vai solo vi metti qualche combinazione nuova però sempre in guardia non ti scoprire Dai, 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 continuo, ammazzo. Non ti ci prendere, ma... ...dia... ...dia... Ti faccio riposare bene. La copertura hai scoperto, giovane. sempre coperto marzo ci vuole non ti fermate non ti fai chiudere gira, gira, gira non ti deve prendere tira, gira, gira forza tu ammazzalo, forza vai forza, non ti fai prendere muoviti sulle gambe ho detto aveva preso guarda sempre sotto si muoviti quando sei dal prossimo le gioco ragazzi quanto mi intendo di bravo a casa mi metto a casa perché quando si fa a mano io so che non si fa a mano ma quanto devi fare con questo? se non si fa mi metto a casa si ma se fai solo così puoi guardare la macchina fuori invece vai destro guarda e allora cassa ed è una c'è un po' che sono via via ti prendi quanti se li ricorda con Simone si muove quanti io sono circolare lo vedi che non è il vecchio uno circolare eh sss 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 s s s 4 5 6 5 6 6 6 5 Stop! Molto sparo! Molto sparo! Molto sparo! Molto sparo! Tutto scoperto, eh? Molto sparo! Molto sparo! Molto sparo! Molto sparo! Molto sparo! Molto sparo! Quando ti vedi nell'angolo si vuole che ti ve l'hai! Dai a sinistra! Era tutto scoperto, tutto così! Molto scoperto! Molto scoperto! Vieni! No! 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 Vieni! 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 ok riposate Alex io riposati e poi l'ultimo incontro con i quanti li convincendo Giorgio tirò all'estate non ci sta a fare vedete che è lento è lentissimo allora l'estate aveva pensato Giorgio lui lo sai d'orecchio è scarso non ti sa parare calcio ai fianchi ok i pugni ai fianchi non ti parano mai quindi lavoraci un po' di più ai fianchi e poi tagli qualche fila che fa la tua roba e i calci alle palle stai prendendo ah ah ieri glielo l'ho restituito ah e la presentavo anche io guarda che sono stati spiegati stai andando stai andando ma pugnano nella faccia stai andando bravo Giorgio vai vai Giorgio vai Giorgio vai Giorgio vai Giorgio come a писare ti occupo che sei eh Vai, vai! Ah ah! Come on, questa vista? Ero mi chiedo, non mi occupare! Oh! Perché sta iniziando dietro? E' per quello che si piglia dietro? Passa dietro, più sotto! Ancani su bro! Ehi! Andate quando fare questa parte? Non ci voleva reggere di parte della parte? E' per me la tendenza non lo so! bravo, bravo, giusto bravo bravo scavo Giorgio non finiamo più giusto bravo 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 so No. No, che salve. No. Ok. Marcia finito. No. E' sembrato un doggio. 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 Cosa fa? Eeeh... Eeeh... Ma qui dove ci sono? Di nuovo? No C'è il 2, 10 Non te lo hai già fatto E allora, c'è un nuovo E si cazzo, io domani vai di poterci un nuovo No, no, non c'è qua Ci sentiamo Ma è una papà di non proiettiva Sì, ma stiamo... E' un po' di non proiettiva Ma non c'è il romanzo Ma è... Non c'è la sincrona Non c'è la sincrona Ma che ragione? Ma che ragione? Non cazzo, ma che sta tolato Non c'è la sincrona Non c'è la sincrona Io pure non c'è la sincrona Capisci, sangue Cazzo, non c'è la sincrona Non c'è la sincrona Ma è un po' di non proiettiva Cazzo E gli altri E' un po' di non proiettiva E' un po' di non proiettiva Ma è un belante il giro Ma è un po' di non proiettiva Non cazzo Non cazzo E' un po' di non proiettiva Non mi va' di far male Grazie a tutti. Grazie a tutti.